Inaugurato a Borgo Veneto un nuovo tratto di pista ciclopedonale. Venerdì 13 marzo si è svolta la cerimonia di inaugurazione del nuovo tratto di pista ciclopedonale lungo via Cavazzocche in località Megliadino San Fidenzio. L'intervento rappresenta un passo rilevante nel potenziamento della mobilità sostenibile e nella messa in sicurezza degli spostamenti di pedoni e ciclisti. L'opera ha previsto la realizzazione di un percorso ciclopedonale protetto lungo circa 1,3 km, dotato di illuminazione su tutto il tracciato e di attraversamenti in sicurezza, migliorando in modo concreto la fruibilità e la sicurezza della viabilità locale. Il progetto è stato realizzato grazie alla collaborazione tra più enti istituzionali e a un investimento complessivo sostenuto da diverse fonti di finanziamento. 440.000 euro dalla Regione Veneto attraverso la legge regionale 39, 190.000 euro dalla provincia di Padova tramite il bando di cofinanziamento per la sicurezza stradale del 2023, 60.000 euro di fondi propri del Comune e circa 45.000 euro aggiuntivi fuori progetto destinati al completamento dell'illuminazione. Nel corso della cerimonia è stato inoltre ricordato che il prossimo intervento di completamento, già finanziato e previsto, consentirà il collegamento con la località di Santa Margherita d'Adige, andando così a unire le tre principali località del territorio comunale: Saletto, Megliadino San Fidenzio e Santa Margherita d'Adige, e creando una rete di mobilità lenta utile sia per gli spostamenti quotidiani sia per la valorizzazione del territorio. Alla cerimonia hanno preso parte numerose autorità istituzionali, tra cui l'onorevole Elisabetta Gardini, i consiglieri regionali Elisa De Berti ed Enoch Soranzo, il vicepresidente della provincia di Padova Daniele Canella, insieme alla giunta comunale e a numerosi sindaci e amministratori dei comuni limitrofi. L'intervento rientra nel più ampio impegno dell'amministrazione comunale nel promuovere infrastrutture che migliorino la qualità della vita e favoriscano una mobilità più sicura e sostenibile. Abbiamo aperto oggi un importante collegamento ciclopedonale tra le località di Borgo Veneto e grazie ai contributi ricevuti dalla Regione, dalla Provincia e a fondi propri del Comune siamo riusciti a dar seguito a quelle che sono le linee programmatiche di questa amministrazione, quella di collegare attraverso percorsi ciclopedonali protetti le tre località. Quest'opera è stata realizzata grazie a contributi importanti, abbiamo partecipato alla legge 39, abbiamo ricevuto 450.000 euro dalla Regione, 190.000 euro dalla Provincia e fondi propri per circa 50.000 euro che ci hanno permesso di realizzare questa importante arteria. Un'opera molto importante che come provincia abbiamo sostenuto con un contributo di 190.000 euro sul bando viabilità 2023. Ecco, si aprono nuovi collegamenti, si collegano centri urbani, si crea un luogo sicuro per la viabilità lenta, ciclabile e pedonale, ma soprattutto si apre un nuovo luogo anche di socialità. Quindi siamo molto felici di essere qua oggi e facciamo i nostri complimenti all'amministrazione che è riuscita a cantierare quest'opera e che oggi la consegna ufficialmente alla comunità.